continuerai ugualmente a suonare il tuo violino anche in cielo e anche lassù farai sorridere gli angeli profondamente addolorati per la perdita di giuseppe porretta maestro di scuola elementare inizialmente nella più grande delle isole pelagie lampeduse e poi da qualche anno a sambuca di sicilia grandissimo artista amante della musica il ragazzo colto e disponibile lascia un vuoto incolmabile tra la sua famiglia i suoi alunni e di tantissimi amici il suo violino incantato centinaia di matrimoni eventi di ogni genere passando dal folk al classico al jazz ad ogni genere musicale in cui sapeva sempre esserci disponibile determinato ed innovatore e saputo legare la tua arte alla musica partecipando a manifestazioni di altissimo livello e continuando ad insegnare i tuoi allievi con i quali avevo un rapporto di sorriso di confidenza e soprattutto di simpatia bellissima famiglia e trasmesso insieme alla moglie l'educazione i tuoi figli e l'amore per la vita l'amore per la musica frequentando tra le tantissime attività anche numerosi gruppi folk agrigentini continua dall'assù giuseppe a coltivare la tua musica insegnante agli angeli i tanti musicisti scomparsi l'amore per l'arte con il tuo meraviglioso strumento ciao caro giuseppe